Va ora in onda il notiziario di Radio Libertà, realizzato in collaborazione con Il Sussidiario. Benvenuti al TG di Radio Libertà in collaborazione con ilsussidiario.tv. È venerdì 3 aprile 2026. Oggi Trump alza la pressione sull'Iran e riapre la crisi dello stretto di Hormuz, con l'Europa ancora una volta senza voce. Il governo proroga il taglio delle accise fino al 1 maggio. Salvini difende il pieno degli italiani. Meloni chiude il caso Piantedosi e conferma la fiducia al ministro dell'Interno. Gianmarco Mazzi è il nuovo ministro del turismo. Il centrodestra risponde con rapidità e continuità. Cabina di regia compatta sul documento di finanza pubblica. Prudenza, ma nessuna resa. E infine, alla Camera torna il dibattito sulle no-go zones. La destra rompe il silenzio sull'islamizzazione e sulle società parallele nelle città europee. Restate con noi. I servizi e gli approfondimenti sono in arrivo. Trump, pressione altissima sullo stretto. Iran e Hormuz, dipende tutto dagli USA. Donald Trump alza ancora la pressione su Teheran e riporta la crisi di Hormuz al centro del tavolo mondiale. Il presidente americano ha minacciato nuovi attacchi contro infrastrutture iraniane, mentre oltre 40 paesi cercano una via per riaprire lo stretto, snodo decisivo per l'energia globale. Washington detta l'agenda, l'Europa rincorre. Per l'Unione Europea è un passaggio durissimo. Senza libertà di navigazione a Hormuz, il prezzo si scarica su petrolio, gas, trasporti e crescita. Sul Golfo, la forza che decide resta l'America e l'Europa scopre ancora una volta di non avere né una linea né i mezzi per imporla. Salvini contro il caro carburante. Taglio delle accise prorogato fino a maggio. Il Consiglio dei Ministri ha prorogato fino al 1 maggio il taglio delle accise sui carburanti. In conferenza stampa, Giancarlo Giorgetti ha parlato di 500 milioni di copertura recuperati sull'ITS e di un intervento esteso anche alle aziende agricole. Nelle ore precedenti, Matteo Salvini aveva lavorato per evitare speculazioni durante il ponte di Pasqua, chiedendo la proroga della misura e la convocazione delle compagnie petrolifere. Mentre la guerra in Medio Oriente spinge in alto petrolio e logistica, la Lega presidia il fronte del lavoro mobile e dell'economia reale. Prima si difende il pieno, poi si discute di tutto il resto. Piantedosi non si tocca. Meloni chiude il caso Viminale e rilancia. Giorgia Meloni chiude il caso Piantedosi e sceglie di non arretrare di 1 millimetro sul presidio del Viminale. Palazzo Chigi considera la vicenda archiviata. Nessuna resa a una campagna che punta a logorare il ministro simbolo della fermezza su sicurezza, immigrazione e ordine pubblico. Piantedosi non ha cambiato agenda, ha confermato gli impegni istituzionali e ha dato mandato a un legale, ribadendo che non ci sono mai stati favoritismi o interessamenti impropri. Il centrodestra considera questo dossier un attacco politico a una delle colonne del proprio programma e su quel terreno non intende lasciare il passo. Gianmarco Mazzi, nuovo ministro del turismo. Cambio rapido, governo compatto. Il centrodestra chiude in tempi rapidi il dossier turismo e affida il ministero a Gianmarco Mazzi. Fin qui sottosegretario alla cultura, Mazzi prende la casella lasciata libera da Daniela Santanchè con un profilo che punta tutto sull'operatività. Cultura, organizzazione, grandi eventi, macchina dello spettacolo. Ha costruito per decenni il suo percorso tra televisione, musica, Sanremo, Arena di Verona ed Expo, prima di entrare nel governo Meloni nel novembre 2022. Dove l'opposizione cercava il romanzo di palazzo, il governo risponde con una scelta di continuità e rapidità decisionale. DFP, governo compatto e coraggioso. Stime prudenti, nessuna resa. Sul documento di finanza pubblica la linea è chiara, prudenza sì, resa no. A Palazzo Chigi si sono ritrovati Meloni, Salvini, Tajani, Giorgetti e Lupi per la cabina di regia sulle prossime settimane. Il quadro internazionale peggiora
e Giorgetti ha avvertito che se la guerra dovesse continuare, sarà inevitabile aprire una riflessione sul vincolo del 3% di deficit. Il centrodestra si presenta tuttavia con un tavolo compatto e una regia saldamente in mano ai leader della maggioranza, difendendo l'interesse nazionale dentro una tempesta che non nasce in Italia, ma arriva da fuori. Rapporto islamizzazione urbana. La destra rompe il silenzio sulle no-go zones. Alla Camera, il tema rimosso per anni dal lessico consolatorio del multiculturalismo è tornato in chiaro. Immigrazione di massa, islamizzazione, società parallele, perdita di controllo urbano. Il dossier dell'area conservatrice europea parla di quartieri dove si sono create città nelle città, nazioni nelle nazioni. Si citano situazioni nelle quali una donna, un cristiano o un omosessuale non si sentono liberi. Si insiste che il problema vada chiamato con il suo nome, separatismo islamico, e che l'integrazione sia possibile solo se i numeri sono contenuti. Non paura dell'altro, ma difesa di sicurezza, confini e identità europea, contro il silenzio complice delle élite. Radio Libertà, in collaborazione con il sussidiario.tv, presenta gli approfondimenti di oggi. L'Italia reale. Non va tutto male. Redditi, lavoro, export. I numeri raccontano un'Italia meno fragile della caricatura declinista ripetuta da opposizioni e commentatori del va tutto male. Nel 2024 il reddito netto medio familiare sale, il rischio di povertà scende e nel 2025 l'occupazione mostra segnali robusti. I posti fissi sono aumentati di 313.000 unità, mentre il precariato si riduce. L'export italiano verso gli Stati Uniti fa meglio di Francia, Germania e Spagna e la crescita delle esportazioni 2025 premia ancora l'Italia. I conti pubblici reggono, la realtà smentisce i gufi. Nonostante guerra, mercati e bollette, l'Italia tiene. Hormuz decide il futuro del mondo. Guida USA, Europa assente. Nel Golfo la forza ordinatrice resta Washington. Se gli Stati Uniti non guidano la riapertura dello stretto di Hormuz, gli iraniani resteranno in controllo di uno snodo decisivo per energia, commercio e sicurezza globale. Trump ha costretto l'Occidente a guardare in faccia i rapporti di forza, cosa che a Bruxelles riesce malissimo. Una coalizione dei volenterosi può esistere soltanto attorno a una guida americana. Senza quella, lo stretto resta un ostaggio e con lui i prezzi dell'energia e la tenuta industriale del vecchio continente. Sul Golfo, la deterrenza americana non è un capriccio imperiale, è l'ultima linea di ordine. Senza quella, l'Europa non galleggia, affonda. La jihad entra in politica in Europa. L'estremismo si sta istituzionalizzando. L'Europa si scopre vulnerabile dentro le istituzioni e alle frontiere. Il caso di Rima Hassan, deputata franco-palestinese vicina alla sinistra radicale, richiama l'apologia del terrorismo ed è definito un'infiltrazione. Per anni la sinistra ha scambiato l'estremismo per attivismo e l'ambiguità su Hamas per una posa da buoni internazionali. Ora quel doppio standard presenta il conto. Fausto Biloslavo lega inoltre la crisi di Hormuz al rischio di nuove ondate migratorie. Se lo stretto si blocca e i costi alimentari crescono, la pressione sui confini europei torna a salire. Senza sicurezza e controllo, il continente rischia di pagare 2 volte. E anche per oggi è tutto. Il TG di Radio Libertà, in collaborazione con il sussidiario.tv, finisce qui e tornerà dopo la Santa Pasqua, il prossimo martedì. A tutti voi i nostri migliori auguri. Grazie per averci seguito e a presto. Avete ascoltato il notiziario di Radio Libertà, realizzato in collaborazione con